Laura Letrari, 11 titoli italiani assoluti per lei. Pensate, in vasca corta Ostia nell'estate scorsa ha vinto il campionato italiano, 50 farfalla, 50 dorso, 100 misti, dunque un'atleta davvero eclettica. Anche per lei la medaglia europea di staffetta con la 4x50 stile libero a Stettino agli europei del dicembre scorso. Ieri ha vinto qui la prova dei 200 misti, è un'ottima interprete del dorso, 29.00 di passaggio. Masini Luccetti a seguire 30.67, poi la Cattapan 31.49. Letrari ha partecipato ai campionati del mondo di vasca corta, è stata finalista nella gara più veloce del dorso, finalista agli europei nei 100 misti in gara individuale, ha un personale che va abbondantemente sotto il minuto, quindi primato della Pellegrini in pericolo. Tutto sta a vedere quanto decide di forzare la Letrari nelle qualificazioni, quanto basta alla vittoria e alla miglior prestazione di questi turni eliminatori. 1.0075 per Laura Letrari che va in testa alla classifica, la Masini Luccetti 1.0371, Cattapan 1.478 e dunque l'appuntamento